Il prix d'interpretazione masculine, Marcello Mastroianni. Ah, Marcello Mastroianni, ecco il primo grande premio italiano. Zingari, sono io! Mi ricordate Romano? Io parto ma torno presto. Zingari! Zingari, sono io! Lei non sa chi è Romano. Per una volta nella vita, dimmi la verità. Per una volta nella vita, dimmi la verità. Per una volta nella vita, dimmi la verità. Grazie a tutti